bravo basta lasciala visto visto ormai li conosco bravo bravo mi preoccupavi che andavo in alto sono più bravi di te lui si è andato là io si per quello che bravo bravo non mi dici che marcha ma forse con i primari qua perché non li fai salire su quello lì perché non salite qua sali e gira giù fai il giro diventa troppo sali su qua e Luigi anche tu fate qua e girate non so che andate lì a sbicciare wow wow ma po lento fallo venire su di qua Frank sali di qua sali sali oh gira giù che resti già diritto bravo concentrato davanti troppo lento ciao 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 vai sopra il sasso la paura a scendere da qua sei stanco troppo stanco troppo stanco e troppo lento troppo lento rimposati un po'